Questa è una mucca limusine Il nome scientifico è Bostaurus Oppure Vittura Elegance Ha scosso Ha mosso la testa Non sta facendo nessun verso Non sta zigando Muggendo, squittando, ronzando Sta nella foresta Comunque Buongiorno mucca bella Come sono tutti La mucca è la femmina del toro Quindi appartiene All'ordine All'ordine degli arti dattili E della famiglia dei bovidi